Ciao, oggi pedali e pedalini. Pippone iniziale su pedali, pedalini e compagnia. È più forte di me, portate pazienza. Se volete però potete andare direttamente alla prova dei pedalini, sapete che metto sempre i capitoli nei miei video. Io premetto, non sono mai stato un grande amante né dei pedali né dei pedalini, non ho mai amato avere più di 2 o 3 pedali nella mia pedaliera perché sono fondamentalmente un pigrone e quando devo avere 6 o 7 pedali e ognuno devo andare a regolarci le impostazioni per sistemare il mio suono, mi rompo le palle, mi rompe star lì delle mezze giornate a trovare i suoni, salvarli, salvo la volta dopo non trovarli più. Parlo di un'esperienza antica perché ora è possibile salvare i propri suoni anche nelle pedaliere a rack. Una volta non era poi così semplice. Motivo per cui io ho sempre suonato con 2 pedali, un chorus, un delay e la distorsione naturale dell'amplificatore che ho sempre avuto dei valvolari o comunque dei buoni amplificatori. Ecco, per cui io con i pedali ho sempre avuto un rapporto così un po' contrastato. Non voglio togliere nulla alla qualità dei pedali, ma sicuramente alla loro scomodità voglio fare riferimento. Poi quando sono uscite queste piccole comodità, sono passato a pesce sui multieffetto. Questa è una Zoom 2020, è una pedaliera degli anni 80 e non la uso da anni e si vede dalla polvere che ha. È una pedaliera che all'epoca andava bene, comunque era molto molto valida e l'ho usata veramente in decine, forse centinaia di concerti e non ha mai dato problemi. Cominciava un po' alla fine a non prendere più bene quando si schiacciava il pedale perché si erano un po' logorati i gommini. L'ho aperta e ci ho messo dei gommini nuovi, vabbè, non importa. Adesso che ci sono addirittura queste che oltre a degli ottimi effetti, se possono mettere 12, 13, 14, quanti si vuole, hanno anche una quintalata di amplificatori molto realistici e anche cabinet con diffusori 1, 2, 3, 4 ne hanno, cioè hanno di tutto. Io proprio di tornare ai pedali non ci penso, però capisco chi può avere questa esigenza e chi ama invece avere una sua bella pedaliera formata da 5, 6, 7, c'è chi ne ha anche 15 pedali. Non so come facciano perché io veramente dopo i 3 o 4 andrei in confusione. Mi piace stare comodo, insomma, anche quando suono. Per cui perché ho fatto questa premessa, vi chiederete, odi i pedali, parliamo di pedali, perché Sonic Cake mi ha mandato 2 o 3 cosette. Mi ha mandato intanto un distorsore che vi ho chiesto io, mandami un distorsore perché non si sa mai, insomma, la distorsione di queste macchine che vi ho fatto vedere è più che ottima, però un distorsore in più non guasta, anche perché questi mini pedali che sono praticamente la replica dei pedali della Moer, sono praticamente identici, vanno bene assolutamente, non si sente alcuna o quasi differenza con pedali che costano 2 o 3 volte tanto. Insomma, questi pedali hanno un costo assolutamente accessibile a tutti. Allora, questo è un distorsore che è basato sul Black Mouse americano, un distorsore degli anni 80 e la sua replica in pratica, molto semplice da usare. Adesso andiamo a dargli un'occhiata. Poi ho chiesto di mandarmi un altro pedale che a mio giudizio, ecco, questo è veramente utile a tutti quelli che suonano poi dal vivo, assolutamente. È un booster, un clean booster che aumenta di 12 decibel il suono in uscita ed è anche questo regolabile, andiamo subito a vederlo. Poi mi hanno mandato un'altra cosa che comunque
probabilmente andiamo a vedere in un altro momento, perché con i pedali c'entra poco in effetti, anche se ha effetti e amplificatori al suo interno. È la Anphonix, che ha appunto parecchi amplificatori e parecchi effetti al suo interno. Ci farò magari un video dedicato, perché credo lo meriti. In effetti ho visto qualche video in giro per YouTube e mi sembra validissimo, anche perché il prezzo è veramente irrisorio, mi sembra 35 o 40 euro. Se mantiene quello che promette è assolutamente un affarone, per cui gli farò un videetto dedicato, andiamo a vedere se è così. Bene, partirei magari col distorsore, andiamo a sentirlo. Prima, come al solito, vi chiedo, se già non lo siete, di considerare di iscrivervi al mio canale e mi date una mano enorme e il canale cresce sempre più e sempre meglio. Grazie. Andiamo dunque a sentire un po' questi pedalini. Partiamo con il distorsore. Mi è piaciuto molto, è molto solido, ci puoi anche camminare sopra senza problemi. Questo è lo switch, molto robusto. Il gain, con il quale dosate la quantità di distorsione. Il livello, anche qui a 0 non c'è nessuna distorsione, man mano che aumentate la distorsione cresce. Questo switch invece dà la possibilità di avere due tipi di distorsione. Mettendolo verso l'alto si ha una distorsione classica, tranquilla, diciamo fra virgolette. Andando ad abbassarlo si ottiene invece una distorsione molto più hot, molto più pesante, e si guadagnano anche alcuni decibel, per cui si dà maggiore volume alla chitarra. Questo invece è il livello un filtro, livella praticamente le frequenze alte. Man mano che si aumenta, le frequenze alte calano fino ad arrivare ad avere un suono piuttosto duro, cavernoso, da death metal quasi. Ecco, un distorsore molto versatile. Andiamo subito a sentirlo.
Ecco, questo invece è il Supersonic Master, sempre Sonic Cake, ma ripeto, sono i pedalini della Moer, identici. Allora, booster, questo è un booster ed è ovviamente facilissimo, è un clean booster, per cui ha effetto principalmente sui suoni puliti, sui suoni clean, e ha la particolarità di aumentare di 12 decibel il suono, e adesso lo sentirete subito. Molto molto semplice, anche questo robustissimo in tutti i sensi, e questa è la manopola che aumenta i decibel. Questo è un buffer che serve in caso di lunghe catene o di lunghi cavi a mantenere le alte frequenze, a non farle perdere. In questo caso, se uno suona in casa, conviene sempre tenerlo su off. Se si suona dal vivo magari con cavi lunghi o altre cose, meglio metterlo su on. Ecco, semplicissimo, andiamo a vederlo subito. Come vedete, ho provato anche a metterci qualche suono un po' distorto, qualcosa aumenta, ma 12 decibel per un suono distorto sono troppo pochi. Questo va benissimo per i suoni puliti. Allora, cosa c'è da dire su questi pedalini, su questi due, ma anche su tutta la serie che ha Sonic Cake? Prima di tutto, come il motto del mio canale, poca spesa ma tanta resa, e questa è già una cosa encomiabile di questi tempi con la crisi monetaria che c'è in giro. Questi vanno bene, sono degli ottimi pedalini, non competono con i pedalini da 300-400 euro, ma con la stragrande maggioranza dei pedali che costano il doppio o anche il triplo, devo ammettere non c'è questa grande differenza, per cui se non avete esigenze professionali andate tranquilli sul sicuro con questi Sonic Cake. Come ripeto, non sono un grande amante dei pedali, però insomma questi due mi sono piaciuti. Questo per il clean è veramente ottimo, mantiene il suono inalterato, non distorce, a meno che non si abbiano volumi veramente importanti, mentre questo distorsore è cattivello, è molto cattivo. Io non è che sia un metallaro, però è buono, dà le sue qualità in modo tranquillo, molto facile da usare. Non posso che consigliarveli, e vi consiglio anche il resto della gamma. Come ripeto, ma forse non l'ho detto, però allora lo dico ora: Sonic non mi sponsorizza, non mi paga per parlare dei loro prodotti, me li mandano e di questo li ringrazio, però non mi dicono di parlarne male o parlarne bene. Non mi diranno mai di parlarne male, però non mi dicono nemmeno di parlarne bene, per cui sono libero di dirvi quello che volete. Per cui, per la spesa che hanno questi pedali,
Vabbè, questo andremo a vederlo prossimamente perché richiede un po' più di approfondimento. Eh, insomma, cosa volete di più? Vanno bene e costano poco, questo è l'importante. Va bene, finiamo qui, arriviamo con un prossimo video. La settimana prossima tornerà una chitarra, lo anticipo già, è una IRT, e state sintonizzati. Grazie per avermi seguito fino a qui. Se non siete iscritti, iscrivetevi, cliccate un bel like e ci vediamo presto. Ciao!